Sono Cecilia Metella Celere, figlia di Clodia Pulcra e Quinto Cecilio Metello Celere. Provengo da una delle famiglie più importanti di Roma e fino all'anno scorso ero sposa di Publio Cornelio Lentulo Spintere. Mio marito mi ha ripudiata. Se n'è parlato molto a Roma, ma ho lasciato sempre i pettegolezzi ai pettegoli. Comunque se volete sapere qualcosa in più, io sono qui per rispondervi. Grazie a tutti.